Bentornati a Liberamente, variazioni e scorribande qui su Radio Libertà. Allora, la notizia di questi minuti riportata da tutti i giornali, da tutti i siti, è questo attentato, questo duplice omicidio che è avvenuto a Washington. Le vittime sono due dipendenti dell'ambasciata israeliana negli Stati Uniti, due diplomatici israeliani, che sono stati uccisi a colpi d'arma da fuoco mentre uscivano da un evento al Museo Ebraico di Washington. La polizia della capitale americana ha detto che le vittime stavano uscendo appunto dal Capitol Jewish Museum quando è avvenuta la sparatoria. Un uomo, l'autore della sparatoria del duplice omicidio, è stato arrestato, si chiama Elias Rodriguez, e mentre veniva fermato dalla polizia ha urlato a più riprese "Free Palestine, Free Palestine". E allora cioè a noi viene da dire che tutti quelli che nella nostra bolla mediatica, intellettuale, salottiera, televisiva passano il giorno a gridare "Free Palestine", oggi, se avessero un briciolo di coerenza, di dignità intellettuale e umana, starebbero con lui, cioè festeggerebbero, almeno sarebbero coerenti fino in fondo. Cosa vogliamo dire? Provocatoriamente, ma neanche tanto, portando alle sue estreme conseguenze la cronaca di questi giorni. Cioè, se lo Stato di Israele è una banda di assassini che sta perpetrando un genocidio, come ci ripete la suddetta bolla del Free Palestine da più di un anno, in realtà da quando il suddetto Stato di Israele ha subito un pogrom, quindi c'era un controsenso alla radice. Ma comunque, se questi signori stanno commettendo un genocidio, se sono una banda di criminali internazionali che vanno fermati, come parole d'ordine sdoganate nel nostro Parlamento ieri, cioè non è che le stanno dicendo a un bar antisemita, sono le parole d'ordine ormai correnti del dibattito. Se addirittura, cosa anch'essa ormai sdoganata, lo Stato di Israele, l'esercito israeliano stanno facendo cose naziste, sono equiparabili ai nazisti, sono il nazismo del nuovo millennio, cioè sono come i persecutori e quelli sì, i genocidi di allora. Altra equazione folle, blasfema, astorica, anzi controstorica, che ormai è anch'essa sdoganata, ma da editorialisti politici, cioè non da estremisti ubriachi. Allora, se questi due alti diplomatici israeliani erano i gerarchi di uno Stato nazista che sta perpetrando un genocidio, il signor Rodriguez, che urlava "Free Palestine", era un resistente che ha ucciso due gerarchi nazisti. Quindi, lor signori, se fossero coerenti con la loro narrazione, che ci fanno dal caminetto e dal salotto di casa al caldo delle libertà occidentali, dovrebbero stare con l'assassino e urlare insieme a lui "Free Palestine". Ovviamente nessuno avrà questo coraggio intellettuale, perché è tutto un birignao, appunto, è tutta una finzione, diciamo antisemitismo soft da salotto, non ovviamente, come dire, che va alle estreme conseguenze. Però se fossero coerenti lo dovrebbero fare, perché o uno crede che gli israeliani sono dei genocidi nazisti, e allora li si può aspettare e sparare, perché se qualcuno avesse sparato a due gerarchi nazisti nel 1944 io sarei stato contento. Oppure ora di sbaraccare questa narrazione offensiva, anzitutto per la storia del genocidio ebraico, ed è ora di tornare nella realtà. Se si torna nella realtà, non si può che dar ragione, che se ne pensi, al premier israeliano Netanyahu, che ha detto: l'attentato a Washington è frutto della selvaggia istigazione contro Israele. Selvaggia istigazione contro Israele, di gente che poi alla prova del 9, quando le loro parole d'ordine diventano tragedia, diventano corpi sul selciato, non ha ovviamente neanche il coraggio di andare fino in fondo con le proprie posizioni deliranti. A proposito di delirio, rimanete con noi perché c'è da assegnare il Bamba della settimana, chi ha delirato meglio questi 7 giorni insieme a Vittorio Feltri. Vi aspetto.